partiti in vantaggio Verbinski davanti a Wonder Dream, Ayrton, Mythical Surgeon, Eswar, Spirit of Space, Track of Star, Cross Mountain, Paranormal Beauty e River Love. Dopo 300 metri di corsa è in vantaggio Verbinski davanti a Ayrton, Eswar, Spirit of Spare, Mythical Surgeon, Wonder Dream, Paranormal Beauty, Cross Mountain all'inizio della curva e sempre in leggero vantaggio Verbinski davanti a Ayrton, Mythical Surgeon, Eswar, Track of Star, Cross Mountain, Leader Black poco prima dell'inglese addirittura è in vantaggio Verbinski davanti a Ayrton, Mythical Surgeon e Track of Star i cavalli entrano in dirittura con Verbinski in leggero vantaggio lungo la corda davanti a Ayrton, Mythical Surgeon, Track of Star a centropista, Paranormal Beauty allunga Verbinski davanti a Ayrton, Track of Star, Mythical Surgeon e Paranormal Beauty è facile Verbinski davanti a Ayrton attaccato a centropista da Track of Star Un numero, un numero Grazie a tutti Grazie. Grazie.